This is Open Mic 86, and this is Lorenzo Pistolesi. C'ho l'ufficio delle entrate aggrappato ai coglioni, alla fava delle milioni. Sono qui con la chitarra a coltivare una speranza, quella di poter guardare il mondo sempre con dolcezza. Sempre qui con la poesia, a scrivere canzoni da una vita. Mi rimento le giornate quando penso sia finita, quel figlio di puttana dovrebbe esserci in galera. Spalma ancora la sua faccia sul giornale della sera. Chiedo scusa alle puttane che lavorano seriamente, non siete solo voi a non pagare le tasse. Ho dovuto emigrare per fare il cantautore, ma tanto prima o poi anch'io mi dovrò prostituire. Ma non ne posso più delle canzoni sdolcinate, politically correct con le rime già scontate, che non serva neanche più a dare al cuore una speranza. Rimbomba nella testa con grande prepotenza. Le canzoni hanno sempre accompagnato tutti i popoli nel preciso tentativo di liberarsi dai tentacoli dei tiranni di ogni sorta. Proprio quando nel tuo cuore credevi che la società civile fosse morta, ti sei messo ad ascoltare attentamente una canzone, ti sei guardato in giro e gridato rivoluzione, ma nessuno ti ha cagato. Siamo nel 2018, amico. Facebook è il grande flagello, il popolo è ben addormentato. Ormai è iniziato e nessuno può fermare. Non si è visto mai un mondo smetter di girare. Con pazienza e gentilezza si solleva le montagne, ma la rabbia che è nel cuore ti impedisce di volare. Puoi passare tanti anni ad incolpare Berlusconi, anche lui tutto sommato è pieno di casini. Puoi passare la tua vita a dare tutto sempre agli altri, ma tutto in fide e conti si riassume nelle azioni che porti tutti i giorni quando cerchi un tuo cammino. In mezzo a quegli ostacoli che ti sommergono il destino, trascini un po' il tuo corpo per apparire tra gente. Il meglio di te stesso è che nessuno dica niente. Finalmente ti sei messo a lavorare con te stesso, hai mandato a quel paese l'ignoranza, anche quel masso che portavi sulle spalle piegato come un fesso, sperando di ottenere in cambio un po' di rispetto. E invece com'era facile potersi immaginare, gli altri ti hanno visto e hanno iniziato a bastonare. Al posto di cascare, evitare qualche colpo, hai scelto di affrontare la tua vita corpo a corpo. Hai iniziato a scrivere canzoni proprio tutti i giorni, era l'unica maniera per risvegliare tutti i sogni assopiti da vent'anni nel cuore della gente. Per troppo tempo ha creduto che non servisse a niente. Invece piano piano, goccia dopo goccia, tutto si trasforma sempre senza sosta, e tutte quelle azioni che credevi di aver perso erano registrati nell'artista dell'universo. Nell'artista dell'universo, ah, ah, ah. Qualcosa ormai è iniziato e non si può fermare. Non si è visto mai mondo smetter di girare. Ma ti voglio dare almeno una notizia positiva. Basta una canzone per sentirti sempre viva. Basta una canzone per ritrovare ciò che hai perso. Tutto è registrato nell'hard disk dell'universo. Tutto è registrato nell'hard disk dell'universo. Oh, tutto è registrato nell'hard disk. Tutto è registrato nell'hard disk dell'universo. Oh, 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 oh. Wow. This is Open Mic 86. Hard drive of the universe. Thank you very much. Have a nice day. Have a nice week. And music is the way.